Con il numero 1 Montagna, con il numero 2 Muccini, con il numero 3 Urbinati, ricordiamo che arbitra la gara il signor Salvador e tocca Zamagna, traversone al centro dell'area di rigore, Ronci, chiama se il pallone, attenzione, tocca corto, ancora Zamagna, riceve palla uno sguardo lì davanti, traversone, troppo solo, c'è il gol, c'è il gol del Misano che è arrivato adesso su questo traversone di Zamagna libero di colpire di testa al centro dell'area del numero 7, Benedetti, ancora Benedetti, tiro di Zamagna, Ronci, non trattiene con Pironi qui, alza il pallone a campanile, ma efficacemente perché comunque riparte l'azione della Vis Misano con un giocatore del Nuova Fette che è rimasto a piede, attenzione, contro il piede, Benedetti, mette a terra il pallone, tiro di Benedetti e c'è il gol, 2-0, 2-0 per la Vis Misano micidiale, c'era un... Parte Zamagna e qui a pretensi un po' troppo, batte Rinaldi, colpo di testa e qui arriva la prima vera occasione da gol per il Nuova Fette Vedete qui il numero 10, Baldinini, bravo qui per Sebastiani, tiro di Sebastiani Parte il traversone dalla destra, uh, qui Cupi Ancora Baldinini, vince un contrasto, apertura a cercare lo scatto di Stefanelli Stefanelli, conclusione, è qui di montagna, è strepitoso Da mezzo dal centro, e c'è l'attraverso, incredibile Il numero 11, Matteo Sebastiani Parte Gabrielli, il tiro, centrale Vince un contrasto, Eugenio Sebastiani Ancora Eugenio Sebastiani, tiene palla, traversone, basso, recuperato da Baldinini Poi il tiro di Stefarelli, respinto, ancora Stefarelli Apri il gioco per Cupi, Cupi, traversone, tiro e c'è il gol C'è il gol di Nuova Feltria, c'è il gol di Nuova Feltria con Baldinini Capitano dalla Vis Nuova Feltria Traversone al centro, Gabrielli, salti l'area di rigore Baldinini, mette a terra il pallone, colpisce un compagno Tiro di Stefarelli, deviazione Sta per essere battuto da Eugenio Sebastiani Traversone, c'è il tiro e c'è il gol Il gol di Nuova Feltria Baldinini, Baldinini Qui c'è un risultato sorprendente Palo incredibile di Missano, poi il tiro e c'è il gol Il gol, il gol del numero 7 Benedetti Benedetti Sta pazzesca, che partita Qui Sebastiani, Stefanelli, Stefanelli, Stefanelli Stefanelli entra in porta col pallone, gol Stefanelli è venuto giù lo stadio Da entrambe le parti ci sono stati Anche adesso veramente di nuovo il Nuova Feltria Un altro errore difensivo Batte Sebastiani Più di montagna, tripice fischio finale La Vissi Missano si aggiudica il mezzo